Paz, shalom, shalom de Jesus Cristo. Leggiamo la prima carta ai Corinzi, oggi capitolo 5. E tutte le lettere, tutte le lettere dell'Apostolo Paolo è meravigliosa. Glória a Dio, perché lui parlava con lo Spirito Santo. Lo Spirito Santo di Dio, di Gesù Cristo, parlava attraverso l'Apostolo Paolo, anche l'Apostolo Pietro, l'Apostolo Giacomo, Pietro, Giovanni, tanti altri. Anche aveva un Giuda che era del bene, che era quelli fratelli del Signore. E lo Spirito Santo parlava attraverso loro. Alleluia, gloria a Dio. E l'Apostolo Paolo aveva una comunione meravigliosa con lo Santo Spirito di Dio, di Gesù Cristo. Allora leggiamo qui, è un capitolo piccolo questo oggi, grazie a Dio. Andiamo a leggere. Del tutto si ode che vi è fra voi fornicazione. E Paolo comincia a parlare di quel peccato che è peggiore che esiste, la fornicazione. Tutto il peccato che c'è il sesso immesso è un peccato molto triste. E qui dice: vi è fra voi fornicazione, e tal fornicazione che non por fra i gentili è dominata, cioè è nominata, che non por fra i gentili è nominata, cioè che alcuni si tiene la moglie del padre. In quell'epoca l'uomo aveva più di una donna. A volte veniva per la chiesa, ma già aveva più di una donna. E noi, chi conosce la storia di Giacobbe, del padre della 12 tribù, sai che quel figlio di Giacobbe è anche andato a letto con una di quella moglie del padre. E per conto di questo lui non è il primo a essere scelto. Ci sono alcuni peccati che è molto triste. E qui dice che c'era un ragazzo, non si parla l'età, ma forse il padre era già vecchio. A volte l'uomo era vecchio, c'era una donna nuova. In quell'epoca era molto diverso di oggi. Non lo so se il padre di lui aveva morto o era in viaggio, non lo so cosa, ma lo so che dice che
aveva una fornicazione tra un ragazzo con la moglie del padre. Fornicazione è quando c'è un rapporto tra un uomo e donna che non sono sposati, ok? E qui dice, eppur ancora voi siete gonfi, e piuttosto non avete fatto cordoglio, anziché colui che ha commesso questo fatto fosse tolto del mezzo di voi, poiché io, come assente del corpo ma presente dello spirito, o forse nello spirito, presente dello spirito, io, ok, ma io non conosco bene la língua, ma presente dello spirito, è così che sta scritto. È una Bibbia più antica che io leggo perché io fido di più. Ho già giudicato come presente, e Paolo ha detto, io non sono tra voi, io sono lontano, ma nello spirito già ho giudicato, perché Paolo poteva giudicare. Quando dice per non giudicare, è che non c'è l'autorità per fare questo, ma noi sappiamo che c'è, in questa terra ci sono i giudici, quelli che è lasciato da Dio. La Bibbia dice che l'autorità è lasciata da Dio, e Paolo era un'autorità spirituale, era un uomo che viveva solamente per Gesù Cristo, e Paolo aveva questa autorità per giudicare, ok? Quando leggiamo la Bibbia bisogna capire tra un lato, tra l'altro, tra quel versetto e quell'altro. Non fa un'interpretazione biblica appena con un versetto, perché questo è molto sbagliato. Non appena con un versetto, non appena con un libro, appena. Guarda quello che c'è di più, cosa dice. Ci sono delle cose che a volte di così lì e là di così altre cose quell'altro. Então la Bibbia dice non giudicare, ma anche dice che l'apostolo giudicava. Ricorda che hanno parlato le bugie apostolo Pietro per quanto che ha venduto quell'immobile, ha parlato una bugia, quella coppia hanno trovato di ingannare agli apostoli. E cosa è successo? È stato morto in quell'istante, perché l'apostolo aveva dell'autorità per giudicare. Non è qualunque che deve uscire giudicando, no, è appena a quella persona che c'è l'autorità per fare. E Paolo ha detto, ho già giudicato come presente, come se Paolo fosse presente, che colui che ha commesso, cioè in questa maniera, voi e lo Spirito mio, essendo radunati nel nome di nostro Signore Gesù Cristo, con la potestà del Signore nostro Gesù Cristo, che il tale, dico, sia dato in mano di Satana,
alla perdizione della carne, acciò che lo spirito sia salvato nel giorno del Signore Gesù. Quando lui stava dicendo, quando il Signore Gesù ritornerà. Perché? Perché quella persona lì tra i primi cristiani, dobbiamo studiare la storia dei cristiani, non possiamo ignorare la storia dei cristiani. La Chiesa non ha cominciato con Lutero, non ha cominciato dal 1500, la Chiesa non ha cominciato lì, la Chiesa viene da 2000 anni fa. E lì, tra gli apostoli, aveva una fede, non lo so se diz credenza, che andava al paradiso appena a quelle credenti che moriva senza peccato. Ok? E tutte le persone che moriva per fede, che era le persone cristiane che erano martiri da Gesù Cristo, loro credeva, noi già andiamo al cielo subito. Ok? Ma questo è un argomento molto profondo per parlare. Ma qui dice che quel ragazzo deve sia dato in mani di Satana per perdizione della carne. Okay? Il corpo era distrutto, acciò che lo spirito sia salvato nel giorno del Signore. Quando il Signore ritornare, che avrà il giudizio. Ok? Quando la Bibbia dice il giorno del Signore, sta dicendo quando Gesù ritornerà. C'era quelle persone che moriva, e sto parlando di quello che sta nella Bibbia. Io non seguo religioni ABC, neanche dottrina ABC. Dobbiamo leggere la Bibbia. Cosa la Bibbia dice? Andiamo a vedere da Matteo a Apocalisse, che è la dottrina cristiana. Alleluia. E qui diz che quelli che stava in fornicazione doveva lasciare nella mano del Satana per distruggere il corpo, per lo spirito essere salvato nel giorno del Signore Gesù. È quando Gesù ritornerà per giudicare tutti quanti. Hai capito? Leggi tutti prima di Corinti. Andiamo. Il vostro vanto non è buono, e non sapete voi che un poco di lievito levita tutta la pasta? Ok? Oggi abbiamo molti credenti che hanno vanto, ma ci sono quelli che sono in peccato, ma si passa davanti a te come santo. Sono pieni di vanto. E la Bibbia dice il vostro vanto non è buono. Non sapete voi che un poco di lievito levita tutta la pasta? Purgate
Adunque il vecchio lievito, acciò che siate nuova pasta, secondo che siete senza lievito, senza lievito, lievito. Ah, è difficile di parlare. Poiché la nostra Páscoa, qui sta parlando della morte per la vita, qui non si parla di quella Páscoa giudaica, qui si parla della Páscoa cristiana, che si passa della risurrezione, si passa della morte alla vita, ok? Poiché la nostra Páscoa, cioè Cristo è la nostra Páscoa. Cristo è la nostra Páscoa. Hai capito que é diverso la nostra Páscoa? Se tu não conosci la Bíblia, allora ti ingana. Alleluia. Poiché la nostra Páscoa, cioè Cristo, è stata immolata per noi. Perciò facciamo la festa non con vecchi lieviti, né con lievito di malvagità e di nequizia, ma con assimi di sincerità e di verità. Qui non stava parlando di quella festa di Páscoa giudaica, ebraica. Qui sta parlando che c'è una Páscoa in Cristo Gesù, che Gesù è il nostro pane, senza lievito. Gesù è il nostro pane. Assimi è un pane che non c'era lievito, ok? E Gesù è questo pane, assimi, di sincerità e di verità. Gesù è il vero pane. Io vi ho scritto in quella epistola che voi non vi mescoliate con i fornicatori. Não mescoliate com fornicatori. Non però del tutto con i fornicatori di questo secolo, ok? E con gli avari, neanche con gli avari. Non si mescolare con fornicatori, non si mescolare con gli avari. È la Bibbia che dice. O con rapaci, o con gli idolatri, perciò che altrimenti vi converrebbe uscire dal mondo, ok? E se noi, cosa Paolo ha detto? Qui Paolo ha detto che qui sono queste persone del mondo. Chi sono quelle persone del mondo? Chi sono quelli del mondo? Parliamo del mondo, di questo secolo, qui dice di questo secolo. Sono avari, rapaci, idolatri. E così. Le persone che non hanno Gesù sono così. E perché noi non stiamo tra loro,
dobbiamo uscire dal mondo, questo Paolo dito. Dobbiamo uscire dal mondo, ossia morire, ok? Ma ora una cosa è quelli che è fuori dalla Chiesa, altra è quelli che sono di Chiesa, ok? Ma ora ecco coloro con quali vi ho scritto che non vi mescoliate, cioè che se alcuno che si nomina fratello è fornicatore o avaro o idolatra o ubriaco e maldicente e rapace, non por mangiate con un talo. Hai capito? Non è facile. Se eu leggo nella mia Bibbia portoghese eu capisco meglio. Eu lo so che non è facile capire qui e spiegare. Ma quello che dice che se tu sta tra i pagani, quelle persone che non sono credenti in Gesù Cristo, se tu sta tra loro, tu devi essere una luce lì per che loro venga a conoscere Gesù Cristo. Perché loro vengano a conoscere Gesù Cristo, deve essere una luce lì tra loro. Loro ancora sono nei peccati perché non sono credenti. Ma dice che quello che dice che è tuo fratello di fede, io sono credente in Gesù Cristo, io ho la salvezza, ma vivono in questi peccati scritto qui da Paolo. E Paolo dice non mescolare con questi. Quale che noi non dobbiamo mescolare? Tra i pagani, tra quelli che non sono credenti in Gesù Cristo, noi stiamo vicino per essere una luce, non per peccare, non per fare le cose sbagliate, non confondere, ma sì una luce. Ma quelli che già dice che è credente, che c'è la salvezza, è così, ma vivono nel peccato, allora la Bibbia dice non mescolare con questi, ok? Ma ora ecco coloro coi quali vi ho scritto che non vi mescoliate, cioè che se alcuno che si nomina fratello è o fornicatore o avaro o idolatra o ubriaco o maldicente o rapace. Ci sono molti credenti maldicenti, ma questo non è da Dio, ok? Non por mangiate con un tale, non abbia l'amicizia con le persone che vivono nel peccato, ok? È questo che dice. Perciò che ho io da far di giudicare quei di fuori, non giudicate voi di dentro. Ci sono. Allora ho visto che sta finendo la batteria del mio cellulare.